Ciao amici bentornati in un altro video, voi ovviamente mi vedete tutto contento e allegro ma in realtà vi posso dire con certezza che non lo sono Prima ho fatto un video, ho vinto una ranked e purtroppo però il video non è venuto Quindi adesso faccio un altro video, un'altra ranked per chi vi voglio bene e penso sempre al fatto che da una settimana che non faccio video E porca troia chi cazzo me ne dà i soldi se non faccio video? Sono sceso gol 3, ero salito gol 1 e sono risceso gol 3 Se vinco questo game ovviamente torno in promo e ho una win gratis Con chi andremo top lane? Il game di prima sono andato top lane con Alistar e ho vinto, attenzione, badate In realtà ragazzi stavo pensando che in fondo anche mondo, in fondo anche mondo, sono un rap Che in fondo anche mondo è un ottimo tank come Alistar Che ha la rigenerazione della ultimate, fa un po' più di danni anche se ti scali full tank Non è male, il problema è che mondo non ha un fottuto cd Cc Mundo va dove vuoi? Mundo! Ok principessi, siete cariche? Andiamo? Andiamo in questa top in piena di aggressività, di furore? Certo, certo Siamo pronti a vincere questa partita in vero tempo Vediamo vincere questa partita prima dei 20 minuti perché siamo carichi Anche se abbiamo jungler FK e ADK RFK Porca troia Dai su E' pronto a tavola Venite a mangiare Non gioco contro un Darius dal 1997 In realtà non gioco Mundo dal 1997 Che champion stupido Mundo È proprio Comunque raga I progressi vanno notati eh Io da Non sto aumentando Da quando mi avete flammato a merda Non sto più aumentando le spell con il click del mouse Ma con CTRL Attenzione raga Il feedback Il feedback è arrivato La telecamera loccata È ancora un grandissimo passo Un giorno la cambierò Però almeno adesso Non aumento più le mosse con il click del mouse E questo è già un grandissimo passo Un passo per Per Cazzo Kazix Via Via Scappa Sta venendo Darius Sta venendo Darius Run Non voglio scendere laggiù Perché gli vai incontro Folle Drogato Ok Oh Sto schizzato sta patendo proprio le piene dell'inferno Amico Io me ne andrei però eh No no Ma non mi fidare il nemico Porca troia Sto qua eh Ma uccidi quello almeno Vabbè lo ammazzo io questo Dai No cazzo così si mette male Che palle Io lo sapevo che non doveva venire Kazix Che palle Sorry mundo We'll go to compensate Che vuol dire Vado al compensato Vado al compensato We'll go to compensate Sei Cazzo quanto leva un accudimundo Mamma mia però eh Oh Cioè gli tiri proprio le Le cose Le puttane Amico tu mi vuoi combattere Va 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 Giova va L'eserci for na Giova Dov'ai oh Ti ingaggio eh Coglione Coglione Ti massacro di botte Ti apro Ti apro Cazzo se ti apro Fallito Bam Ammangarellate ti ammazzo Ammangarellate No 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 Kazix di nuovo Di nuovo mi rovini la vita Roppi con la pianta Porca troia Compensate Dude Compensate more Attenzione Kazix Compensate eh Ancora a compensare stai Ancora a compensare Vado ammazza con la ultimate Coglione Compensate sto parlo di palle Questo mi scioglie Ma che cazzo Dude please Tell me What compensate means Cazzo vuol di compensate Muted Tu sei sordo muted E la prima torre della partita Fatta a minuto 20 Ecco che compensa Vai a compensare Kazix Try to compensate You wanna compensate bro Guarda che cosa ti scioglie Mamma mia fra Mamma mia Sei il colera Sei il colera Non ancora curato Compensa Curami puttana Questo ci ha ammazzato tutti Questo è fatto col culo Tachampion Qualcuno venga a compensare Ah Mamma mia Kazix Sei fatto di polistirolo Nel cervello Nel cervello Nemmeno Quelle bollicine Di imballaggio E uno schiaffo Senti Scoppiano le bollicine Sapete che fanno Gli scienziati Gli scienziati Per diagnosticare Nuove malattie Giocano una rank Anche dal lol Le scoprono tutte Ad esempio Conoscete il bar Scubade È una malattia Che si è stata scoperta Proprio in una rank Ed È una malattia tipica Degli Yasuo main Kazix è da FK Perché gli ho rubato Il blue buff Lol E ho capito Però compensate Capisci I was trying to compensate Stavo compensando Il suo feeding Rubandogli il buff Quello è compensate Vedi Nel FK Avevamo vinto il fight Coincidenze Non credo Baron Let's go I'm Kalista Risolvo problemi Che cazzo Me ne frega Che sei Kalista Qua non ci vuole Kalista Qua ci vuole La madonna I'm Kalista E va Kalista Ah l'ha preso il Baron Però Ma adesso come ce ne andiamo Da qua senza morire Correte Sciocchi Sono tutti vivi Fuggite I'm Kalista Oh cazzo I'm Kalista Però sto Accaidando una merda I'm Kalista Oh Mannaggia Michael Jackson Ben tornato Principessa Ben tornata Ti sei reso conto Che andare A FK Per un blue buff È da coglioni O ti sei reso conto Che questo gesto A me non è passato Nemmeno per il cazzo Oh no C'è Xinzau Cazzo fa male Xinzau però Maia Mina Quanto cazzo Mina Ti sei reso conto Che fra ti apro il culo Zio Ti sei reso conto Che il culo Te l'ho aperto Eh Ma che ti credi di essere Come cazzo ti permetti Come cazzo ti permetti P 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 Poi si è reso conto A un certo punto Ha fatto No no Aia Non la torre l'ho presa Posso andare Posso scappare Con i miei amici Uh Eh eh Scappi ora Piccolo cucciolo Cerca amici Cazzo però Mi sta piacendo Mundo Lo sapete raga Cioè è vero Che Alistar Ha i CC Dalla sua E l'ultimate Lo fa diventare immortale Ma sto mundo È simpatico Sono tanto tank Faccio anche danni Però A differenza di Alistar Che i danni Non li fa per niente Cioè perché la La E di Mundo Scala con gli HP No Quindi in fondo Mundo È fatto per essere tank Ma anche per fare danno Alistar invece Non ha abilità Che scalano con gli HP E questo lo nerfa un po' Lo nerfa Lo indebolisce Oh Fizz Fizz Ma what the fuck Fizz Ma perché vuoi crepare così Ma che cazzo Perché sto suicidio Questi vanno a fare il Baron adesso Porca troia Ma dai Ma com'è morto Kazix Ma perché Aia Non muoio Eh non muoio Tranquilli Punto è che Loro si Bella ultisona Mi sei piaciuta Guardate quanto cazzo Tanco Porca troia Inarrestabile Inarrestabile Fottutamente Inarrestabile Fizz è inutile Alla merda Darius è broken Alla merda Ok basta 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 Faremo veramente Una brutta fine Signor compensate Vai smita Smita bro Bravo Bravo Hai compensato Guarda quanto è bella La warmog Guarda quanto è bella La warmog Mi repulla un attimo Fizz però Certo tu hai proprio Il colera Veramente Sei veramente Una cacca Ti giuro hai rovinato La mia vita Hai rovinato La mia vita E ora Calista Ma io mi butto Là dentro Ma io mi butto Là dentro Essi cazzi Io mi butto Là dentro I'm fucking Immortal man I'm dead Ma che cazzo Sta dicendo Sto carriendo Tutto Ho preso Oh ma che cazzo sei Tu un anti-carri di merda Ma ti sciolto Ma chi ti credi di essere Pensi di potermi battere Certo Ma non mi butto What the fuck Che sta succedendo Sono vivo Ok What the fuck Che dite lo facciamo Sto tp bro Lo facciamo Sto tp Arrivo Arrivo Belli No no Xeen Lascia stare i miei amici Perfetto Bello still Sona Vai Yotanko bro Vai Compensate Che cazzo attivi La Yomug Non dà più attack speed Da vent'anni Ok Via Let's go Bro Mi fa piacere Che siamo diventati amici Dopo Dopo l'altro Dopo il litigio Di prima I go To destroy You come after What Ma che Come cazzo parla Sto tizio Ma fai sto coso E sei zitto Go to destroy Vai veloce Che ce lo facciamo Dai compensate Compensate Lo smite Ok L'importante è che non ti scordi lo smite Aiuto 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 Questo è troppo broken Raga Questo non muore Ah E' morto Fitz Sei molto bello E' fatto una kill Bravo Ti voglio bene C'è l'ultimate a 40 secondi di cooldown No Se l'ultimate dura 12 secondi E' a 40 secondi di 42 secondi di cooldown Vuol dire che è a 30 secondi di cooldown Io 30 secondi in cui la ulti non mi cura più E poi mi Cioè mi refullo sempre Dio Vai splittiamo guys Ok ha flashato Jin Ha fatto pure Ial Ma poi sei cagata addosso Vai sono la vostra front line ragazzi Non temete Cazzo però Darius è un problema Questo va temuto Aiaiaiaia Mi rendono Ok Dio Ok l'inibitore è fatto La lane l'hai pushatissima Let's go Bell redemption Non guasta mai GG Vi ho carriati male Mi piace mondo Mi piace Mi piace Cazzo spammi la maestria Compensate Che sei data FK Te l'ho carriata io Sta partita Stai muto va Muto con rispetto Che danni Guardate Full tank Più danni della mia squadra Ragazzi Sto mondo Non scherza Mundo 1v9 Così ci piace Grazie per aver visto il video Amori miei Belli Kiss magico SPC kiddi sol 2c 1v6